Buon riga, Recyfem, R&Contest, Rapp nostrano, un quarto beat di Rai, un bel beat di Braus, Bello, bello, destinatore, si lascia un fiadito, ma io mi leo, si lascia, Rapp a tasto, ok, le teorie di Darwin, il mondo cambia, solo l'evoluzione, può salvarmi le mie armine dalla coscienza, la sottomissione non è una scelta, ma solo una condizione, compromessa dall'assenza, di coglioni sotto, avessi più soldi, avessi dei risvolti, mi ritroverei questi coglioni sotto, invece mi sento un elettrone, con i ioni contro, non riesco a generare nulla a parte qualche affronto, e il mio rap onde si incontra il mondo, sono in reso conto dei miei sforzi, ingoglio grossi, boccone amari, che digerisco con difficoltà, e di solito rivomito fuori, questo lo definisco rap, non è suono, non è uno stile, non è voglia di fare il cash, è quell'essere particolari, senza essere trash, non si manipola d'ass, se non ci cresci non riesci a farlo, no, non riesci a decifrarlo come il suono di un fax, io non sapevo manco cosa fosse, tosse naturale, fa male al petto, tipo effetto tumorale, ciò vuol dire che sta radicando, e Dio di rado cambio, lui mi dà vita e Dio lo contracambio, è come un mambo che non so ballare, accenno qualche passo, ma sono fuori tempo, come un cerchio fatto senza il compasso, perfetto ma per altri tempi giotto, stringa e denti, getto in giostro, perché so che sarò un Dio dentro altri templi, templi, stavolta ho detto, vaffanculo, come non ci riuscivo a di templi, a fine, templi, perché so che sarò un Dio dentro altri templi, ok, ben rica, adesso i femm, fanculizzatevi tutti.